Il Goleto Greco di Tufo delle Tenute Capaldo è un eccezionale vino bianco che esprime la ricchezza e la complessità del territorio campano e pensate che Robert Parker ha incluso questo vino fra le 100 migliori scoperte dell'anno. Di colore giallo dorato brillante offre un bouquet aromatico intrigante di frutta a polpa bianca, agrumi e note floreali, con accenni minerali e di mandorla. Al palato il Goleto si mostra strutturato e pieno, con un'acidità vivace che equilibra la ricchezza della frutta e conferisce freschezza e lunghezza al sorso. Le note di frutta e fiori si fondano armoniosamente con i toni minerali e di mandorla, lasciando un finale persistente e piacevolmente amaro. Questo vino si accompagna splendidamente con piatti di pesce, crostaci e formaggi freschi. Il Goleto greco di Tufo delle tenute Capaldo è un vero gioiello della campagna, un'esperienza enologica da non perdere.